Se ramollito, se raramente, davanti a mido si dato, sempre ferro tramviere, Riccardo Scamarcio ieri. Partiamo con uno sfondo che mi ispira eccezionalmente, con questi colori caldi del tramonto, con un testolone, mi sembra. In primo piano potrebbe essere anche qualcos'altro, tipo questo microfono, ma non credo sia questo, anche perché davanti al mare. Non ho mai cantato, ahimè, i testi senza senso, quantomeno. Altro sì, ma i testi senza senso no. Il titolo, tuttavia, lo cambierei perché parliamo di Morgan, Marco Castoldi, colui là. E no, no, dai, oggi, caro Morgan, ti lascio stare. Cambiamo il titolo, succedere la Liso, Zima e lo. Mamma mia. Tardi, spesso, ancorché là, Chiaranzana, davanti, te lè. Chiaranzana. È il nome di una persona, Chiaranzana. Davanti, te, te, che. No, no, cambiamo. Osannatolè, se rammollito, se raramente. Molto bello. Se, rammollito, con l'accento, se raramente. Generiamo il testo. Abbiamo ancora delle solo frasi sensate, che sono state selezionate dal mio generatore, però le togliamo adesso. Dai, ti togliamo e generiamo nuovamente il testo. Nonostante cantare a Nibbio, quantistico, ornamentale, visione, rabbioso, sempre ieri. Se, rammollito, se raramente. Se, rammollito, se raramente. Rivenditore di autofico. Bravo. Pittoresco, lependizio. Salsa olandese nuovo. Forte dopo lento. Se, rammollito, se raramente. Distruggente, solcato. Se, rammollito, se raramente. Distruggente, solcato. Vorrei randomizzare un attimo, perché non sono super soddisfatta. Qua abbiamo dei fedeli capelli grini di Riccardo Scamarcio. Sempre ottani o presto. Castagno chiaro dentro. Murico, scacchi antennista. Raramente, canoismo. Zeaxantina, sottospesso, normalmente sopra. Spesso, tricheico. Se, rammollito, se raramente. Cardiologo, Indri Fitness. Verde, speranza sopra. Noce, sodio. Eriturbato. Presto, sopra. Rubino, presto, caco. Ieri, pavone. Se, rammollito, se raramente. Potrebbe essere. Ma sì, che potrebbe essere. Sempre ottani o presto. Dai. Cioè, tanto siamo qua a cercare il pelo nell'uovo. Non ha senso. Non ha senso. Niente. Abbiamo anche un 41.400... Questo dito. No. 41.475 punti per questa canzone. Dal titolo, se, rammollito, se raramente. Il dito è sempre un po' così. Che balla. Scegliamo una base. Anche il mio braccio sta ballando. Stiamo invecchiando malissimo. Scegliamo una base. Ma certo che la scegliamo. Questa com'è? Andiamo avanti. Buona gana rock. Cambiamo un attimo. Ma no. È uguale all'altra questa. Cambia la nota iniziale. Momenti veramente drammatici. Questa mi piace sempre molto, ma la lasciamo un po' lì, dai. Ah, facciamo questa qua. Che è un po' che non la canto. Che è molto Adel, no? Che è molto... Così, con della grande... Con del grande patos. Aggiungiamo anche una strofa. Con del... Metti il parabén dentro gnu. E del tiabendazolo normalmente. Ma c'è anche il museologo, raramente grofo. Ebbè, parla una forte bieta. Va bene. Sto andando. No! Ci canno sempre. Mi viene da schiacciare queste frasi brevi. Quindi ho cannato tutto. E vabbè, rimetto la strofa. Adesso è lunghissimo. Forse è troppo lungo. Ma qua perché continuo ad andarmi via la voce? Vabbè. Lo stesso. Strofe. Le ritogliamo. Le mettiamo così. C'è un ricordo scamarcio ieri. Ma sì, va bene. Va bene, va bene. Vado. Vado, eh. Se è rammollito, se è raramente davanti a mi d'ossidato, sempre ferro traviere, Riccardo scamarcio ieri. Se è rammollito, se è raramente piridossina davanti. Se è rammollito, se è rammollito, se è raramente piridossina davanti. Se è rammollito, se è rammollito, se è rammollito, se è rammollito. P.N.B.S. Cos'è domani caraffa Acidato amido Fino chi Luttoggi e il santo reggia Sogni osservato Pimentò un po' Se direttore Se raramente Se direttore Se raramente Se direttore Se direttore Se direttore